Cacchio... Ma che cazzo? Che cosa ci faccio su un cazzo di albero? L'ora! Sangue... Come cazzo faccio a scendere? Ecco come... Dove diavolo sono? Oh, Gio... Dove sono i miei vestiti? Non ci posso credere... Ok... Ora troviamo l'ora... Lo cazzo! Oh no... Oss... C'è la prima cosa che ci sentai dalla pazza? Oh no... Oss... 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 Grazie a tutti. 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 La pioggia va e viene da un pezzo. Gli stronzi sanno che sei qui e torneranno appena possono. Che puoi fare? Che puoi fare? Ok, devo avere un vantaggio. Da quanto è qui questo tizio? No, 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 no. Resa dei conti, stonzi... Resa dei conti, stronzi... Oddio, ok, ok, andiamo, andiamo. Andiamo! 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 Oh, no! Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.